Ognuno combatte la sua guerra, che sia fatta di polvere, di parole gridate o taciute, battaglie di occhi sul campo dell'anima, a volte in sbiadite vesti derise dal tempo, logore, descrivono la vita di chi ne porta i segni. Chissà se un giorno qualcuno si ricorderà della luna, si fermerà un istante a cercarne la luce sui tetti, correrà impazzito la strada di un paese in salita o fin sopra la collina argentata. Attenderà che tutte le nuvole tornino a dormire e la troverà là. Pienezza che viene e riempie, spicchio che scopre e interroga, raccoglierà parole mute da lanciarle e con un salto tornerà nel mondo, ad accogliere tutti i legami spezzati, a soffiare via la fredda cenere, a ricucire brandelli di carne e di pietra, a piantare giardini sulle macerie, a costruire altalene che arrivano alla luna.